col popopopopomodoro viva la popopopopo lavoro viva la paa col pomo pomo d'oro viva la paa che è un capopopopo lavoro viva la paa questa sola famiglia fa proprio schifo il tuo cos'è? al cioccolato ma non ci faranno male tutti questi ossi altro che denutriti qua ci viene la cacarella